oggi vald'ultimo tanta nebbia e piove giornata autunnale raccolta funghi finferli e finferle bellissima raccolta sotto la pioggia e nebbia vald'ultimo trentino alto adige bellissimo lago zoccolo con la nebbia colori autunnali della selvaggia foresta di conifor queste immagini siamo alla fine del video lago zoccolo vald'ultimo trentino alto adige bellissima raccolta funghi finferli e finferle